Questo è l'ultimo uovo che aveva, perché stanno un sacco di sordi, ma mi avete fatto spendere il mio disgraziato L'uovo di Bill Smith Dall'America l'ho dovuto ordinare Solo là si è trovata C'è scritto, chiocolati, fashion Sono curiosa di vedere la sorpresa Sto me da bocca Ho comportato bene, che già ti ho comportato male tu? Ho anche vestito a tema per aprire questo uovo Mi ho messo la maglietta a fiori come alla bandiera dell'America Mamma, la bandiera dell'America, le stelle, non i fiori Ah sì? E ormai buona tussetta Vediamo, vediamo Pistamine marrone Forza, forza, che sono curiosa di vedere chi ci trova Sorpresa, sorpresa